Prima di entrare in pista bisogna sempre mangiare una focaccia, no è una pizza, ma di che anno è? A me non piace la mozzarella, anche se non è mozzarella questo ma è Ivan Giussani, la togliamo e la buttiamo È arrivato il momento di entrare in pista, sti guanti di merda non sono miei Apriamo la benzina, acceleriamo che la benzina entra in circolo, apriamo anche l'aria e accendiamola e facciamola scaldare Dai la batteria scarica, no vediamo forse ce la faccio da solo Oh oggi mi devi fare il tempo Eh io qui giravo il 2.15 Però il duro lo devi fare anche in pista eh, tagli le curve Mi togli il cavalletto? Che legnota Ci vediamo dentro Ah no è di là la pista Non mi frena la moto iniziamo bene Dov'è che si entra? Quando esce il castoro dal cestino puoi entrare Entro, ok aspetto Sei pronto a schienarti? E una moto l'abbiamo fatta fuori Dov'è la candela? Far me la cipolla Scaldiamo le gomme In teoria dovrei aspettarli però vabbè E ho già capito che non giro C'è da fare il braccialetto Marcheggiamo la moto a fianco ai suoi simili Non male come inizio Lui sta girando a spinta Praticamente non abbiamo gli adesivi e non possiamo entrare in pista Dopo quattro ore che siamo qua in pista Finalmente entriamo a fare il primo turno Accendiamo anche la mia Facciamola scaldare Vabbè faccio scaldare in pista Intanto mancano due minuti E io mi vergogno Loro hanno tutte le moto tenute bene Chittate E io c'ho il capo qua E' tutto appiccicoso E' tutto marcio Oh buongiorno Buongiorno Menchia quello ho già giù il ginocchio Vai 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 Passate voi Allora devo far scaldare le gomme Sento già il culo che parte Quelli già mi stanno doppiando tra un po' Allora devo abbassare il minimo Perché è troppo alto No l'ho alzato Tieni un kappa Sto kappa Ma va E' inquidabile sta cosa E' inquidabile Che merda sto kappa No no me ne esco Mi bevo una bella bottiglietta d'acqua Perché mi sono rotto kappa Che merda Eh? Vibola? Eh? Vibola? Eh? Vibola? Eh? Minchia se scivola Oh parte Ma tu sei sempre in mezzo al kappa Andiamo a fare il secondo giro Questo turno lo faccio girando come se fossi in paese Prendo i dossi come in paese Ah ho la benzina chiusa La pista non fa per me A me va bene i sanpietrini Poi c'è sto cosa che Che non mi frena cazzo Oh porca boia la curva Raga abbiamo preso la giornata Dove si stanno allenando i carabinieri a far drift Io non ho allacciato il casco Vai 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 tranquillo Faccio anche le curve senza mani Come si allaccia il casco Ok casco allacciato Quanti fotografi Torniamo qui sul pavè a fare i salti Questo è bello Questo non è un salto Ho già fatto tipo tre giri Ma mi sa che ho ancora le gomme fredde No nessuno mi ha visto Vai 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 Ma di più la mia Ma è staccata la scendere avanti te Perché sì, perché sono una brava persona io Questo come funziona? Oddio, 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 che figata Andiamo al settimo giro E ho le gomme fredde Oh, passo di qui così rifaccio i salti Oddio, sento dei due tempi ma non vedo nessuno No, non c'è nessuno Vediamo se riesco a farlo stop ifatto bene Ah, sono l'ultimo in pista Mi sa che stanno aspettando me Io sì che sono un vero pilota Un pilota da parcheggio È sempre in mezzo al K In qualsiasi caso è sempre in mezzo al K Siamo in ritardo Grazie Ci siamo, siamo un po' in ritardo però Oh merda Uuuuh, quella, scusa Il casco, allacciamolo Entriamo a ruote fredde Facciamo passare chi vuole passare E andiamo a fare i salti e divertirci A fare i coglioni Nananananananananananananananananananana Ciao, sono il TV Supero Luca Salvadori Vabbè, fanculo me ne vado a fare i salti Praticamente non sto frenando Il freno avanti non lo sto usando Perché mi sto rompendo le palle Sicuramente sotto questo video La gente commenta E poi chi non è capace ad andare in moto Va piano Fa schifo In penna e basta Sì raga, è così In penna e basta E mi capotto Voglio tornare a fare un altro salto Lifehack Mi piace fare i salti Non mi piace girare in pista Posso anche evitare di tirare Così mi durerà di più la benzina Ma raga, ma perché sono sempre io l'ultimo? Nanananananananananananananana Comunque in pista bisogna andare piano Perché mia nonna me l'ha sempre detto Chi va piano va sano e va lontano Vedete io quanta strada che ho fatto E non sono ancora caduto Sono stanco Sono lillo E anche questo giro abbiamo fatto il tempo Quasi 3 minuti un giro Vai sali Sei su Impegniamo in doppio Dove ti devo portare? Fino al tornante? Questo è il giro cazzeggio È andato piano Perché piano? Ah no piano o in penna? In penna In giro la cazzo in pista oggi Praticamente oggi sto girando come se devo andare a comprare il pane Non ho ancora fatto un salto in questi turni Andiamo a farne uno Anzi sapete cosa vi dico? Ne faccio un altro Che figata Mettiamo le frecce Oh porca p***a Oh c'è la macchina dei carabinieri Dove ti lascio? Dove vuoi? Oh facciamo enduro Non scherziamo Non scherziamo più telefoni che altro Chiudono le dita al sole Dobbiamo scherzare un attimo Ti si sono buggate le dita? I glitch della targa serba funzionano anche sugli umani Uno alla volta facciamo una prova E poi torniamo in giro tutti insieme Io non la scaldo perché tanto non serve a niente Indovinate cosa mi sono dimenticato di fare? Allacciare il casco No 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 Allacciare il casco Sul parafango il cappa Sul parafango Allora prima Seconda Prima Terza Prima Prima Terza Partiamo in prima Vediamo com'è Quanto cazzo va? Porca p***a Quanto cappa? Va? Emanuele Fate solo voi tre Voi 125 Device Ivan Giussani E Luca Salvadori Device E... Allora fammi finire la benzina nel carburatore Quante ore ha la moto? Finita Eh? Quante ore ha? Boh 6700 Mai cambiato niente? No Neanche l'olio motore Tanto l'ora bocca Devo finire la benzina nel carburatore Finita Chissà com'è mai la tua è sempre in mezzo alla cappa Tiene? Sì Tenere tiene Io l'ho appena capotata Deve se la vuoi mettere sulla mia Solleva Uno Due Uno Due Due Uno Bravi c***o Raga Forza Un applauso Dai dai Se siamo del ghetto Facciamo il trisome Una sopra l'altra Vai dai c***o Sodomizzata la mia Attenti i cerchi Di Vabbè Fanculo te i tuoi cerchi in me Vai Uno Due Let's go Vai più su più su più su Dev tienila La sua metterla Ruota qua e ruota qua Uno due uno Vai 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 più avanti più avanti Vai a vedere com'è Questa è un'orgia di KTM Tre due uno giù Ok io non ce l'ho io non ce l'ho Vai vai Occhio occhio Ivan Raga Siamo davvero dei coglioni Minchia mi avete molestato la moto Oh drogaparti E stavo grattando per terra E raga Il freno l'abbiamo sfanculizzato Ciao